E allora eccoci con Ludovica Vittoria Viotto, elettromeccanica Viotto, buonasera. Buonasera. Vicepresidente Giovani Confindustria per la provincia di Venezia, dal 2023 consigliera gruppo Giovani Imprenditori Confindustria Veneto Est e adesso entra nella squadra del neoeletto presidente Gorza come vicepresidente per la provincia di Venezia. Ludovica, quali obiettivi si è posta e che cosa si aspetta da questo nuovo incarico? Allora, buonasera intanto. Gli obiettivi in realtà li sposo completamente con il programma che abbiamo stilato insieme agli altri 3 vicepresidenti e Luigi, cioè quello di creare un portafoglio, un bagaglio culturale per l'imprenditore del domani. Questo deve servire a guidare il giovane imprenditore che si iscrive a Confindustria, che anche in base alle mie esperienze passate è una persona sicuramente ricca di conoscenze scolastiche soprattutto, ma non ha le basi per affrontare una vita lavorativa nelle nostre aziende del Veneto, insomma, che è un tessuto ricco di aziende di vario tipo. Questo percorso sarà frastagliato da eventi formativi, eventi ludici come gli aperitivi, le cene con l'imprenditore, che sono delle piccole nicchie veramente interessanti con le quali il personaggio, il giovane imprenditore può rapportarsi direttamente con un imprenditore che ha avuto delle esperienze passate incredibili, che può raccontare la sua vita a noi che stiamo iniziando a costruire il nostro percorso. Cosa mi aspetto? Mi aspetto sicuramente di uscirne arricchita, perché è un coinvolgimento a 360 gradi con i miei colleghi, con i miei amici, che negli anni sono diventati amici oltre a colleghi, i quali mi arricchiscono giorno per giorno di esperienze personali e non solo, anche aziendali, che aiutano me stessa all'interno dell'azienda. Quindi spero che l'imprenditore del domani ne esca arricchito da questo nostro mandato. Ne siamo certi, e allora grazie dottoressa Viotto, e ci racconterà poi i suoi prossimi. Me lo auguro. Alla Alla prossima. Ancora.